Ciao ragazzi, in questo tutorial impariamo a calcolare l'eventuale punto di intersezione fra due rette nel piano. Ciò ci consentirà di risolvere graficamente i sistemi lineari di due equazioni. Ovviamente questo è possibile solo in particolari casi, cioè nella pratica quando le soluzioni sono intere, ma concettualmente è di fondamentale importanza, poiché ci aiuta a capire e ricordare visivamente quando un sistema è determinato, indeterminato e impossibile. Iniziamo subito con un esempio. Dobbiamo trovare il punto di intersezione fra le due rette R ed S, di cui conosciamo le rispettive equazioni. Dobbiamo dunque trovare il punto comune alle due rette, cioè un punto le cui coordinate soddisfino contemporaneamente entrambe le equazioni. Algebricamente, questo si ottiene risolvendo il sistema formato dalle equazioni delle due rette R ed S, mentre la soluzione grafica si ottiene scrivendo le due equazioni in forma esplicita, rappresentando le due rette con precisione sul piano cartesiano, trovando il loro punto di intersezione e scrivendo le coordinate di tale punto. Svolgiamo dunque qualche calcolo e portiamo le due equazioni alla forma esplicita. La prima cosa da fare è quella di tenere la y a sinistra e portare tutti gli altri termini a destra. Nella prima equazione il meno 2y è già a sinistra e dunque non cambia di segno, mentre il 3x va a destra cambiando di segno e diventa meno 3x. Il più 8 è già a destra e resta più 8. Nella seconda equazione è solo la x a sinistra che si sposta e va a destra e dunque cambia di segno, mentre tutto il resto rimane invariato. Successivamente, siccome la y nella prima equazione ha coefficiente negativo, dobbiamo cambiare tutti i segni dell'equazione, ottenendo 2y uguale a più 3x meno 8. Per il momento la seconda equazione rimane invariata. Infine, dobbiamo eliminare il coefficiente della y in entrambe le equazioni. Nella prima dividiamo tutti e tre i termini per 2, ottenendo y uguale a 3 mezzi x meno 8 mezzi, che è semplificato da 4. Nella seconda equazione dividiamo invece tutti i termini per 4, ottenendo y uguale a meno un quarto x più 3, che è 12 fratto 4. Rappresentiamo ora graficamente le due rette. Come si può notare, il punto di intersezione fra la prima retta, la retta R in rosso, e la seconda retta, la retta S in blu, è il punto di coordinate 4, 2. La soluzione del nostro sistema è dunque x uguale a 4 e y uguale a 2, che sono esattamente l'ascissa e l'ordinata del punto P trovato intersecando le due rette assegnate. Siccome per trovare il punto di intersezione esatto fra due rette la rappresentazione grafica deve essere fatta con estrema precisione, voglio ora dare alcune indicazioni su come ottenere una rappresentazione grafica accurata. Supponiamo di voler rappresentare velocemente su carta le due rette R e S. La retta R si ottiene posizionando un punto di ordinata meno 4 sull'asse Y, spostandosi a destra di 2 e su di 3 e congiungendo i due punti. La retta S si ottiene invece posizionando un punto di ordinata 3 sull'asse Y, andando a destra di 4 giù di 1 e congiungendo i due punti. Come si può notare, il punto di intersezione P' non ha coordinate intere e dunque non è facile individuare la soluzione del sistema. Ma come mai ci si è presentato questo problema, visto che prima abbiamo individuato l'esatta posizione di P nel punto 4, 2? La risposta è molto semplice. La rappresentazione grafica delle due rette non è stata fatta in maniera molto precisa. Infatti, l'esatta rappresentazione della retta R, in rosso, è leggermente più inclinata della rappresentazione in arancio approssimata e la rappresentazione della retta S, in blu, presenta lo stesso problema. Intersecando le due rappresentazioni esatte si ottiene proprio il punto P, le cui coordinate, come detto in precedenza, sono proprio 4, 2. Bisogna dunque prestare molta attenzione quando si rappresentano le rette, poiché per piccole variazioni nella loro inclinazione si ottengono punti di intersezione con coordinate errate. Come possiamo fare dunque a rappresentare con precisione una retta? Ve lo mostro con un esempio. Per rappresentare la retta R
sappiamo che dobbiamo posizionare un punto sull'asse y di ordinata meno 4, spostarci a destra di 2 e in su di 3 e posizionare un secondo punto. Ora, congiungendo i due punti, è molto facile sbagliare l'inclinazione della retta, anche di poco. Però, come abbiamo visto, questo errore si manifesta in modo importante quando andiamo a intersecare due rette fra di loro. Procediamo dunque in questo modo. Dati i due punti iniziali, vediamo che per andare dal primo punto al secondo ci dobbiamo spostare a destra di 2 e su di 3. Ripetiamo la procedura. Partendo dal secondo punto ci spostiamo di nuovo a destra di 2 e su di 3 e piazziamo un terzo punto. Andiamo avanti così. E facciamo la stessa cosa qui a sinistra. Siccome da questo punto a questo punto bisogna abbassarsi di 3 e andare a sinistra di 2, ripetiamo ancora la procedura. Ci abbassiamo di 3 e andiamo a sinistra di 2. E proseguiamo così, determinando un certo numero di punti anche qui a sinistra. In questo modo, congiungendo tutti i punti disegnati sul grafico, otteniamo una rappresentazione pressoché esatta della retta R. Facendo la stessa cosa con la retta S, cioè posizionando questo punto, poi spostandosi a destra di 4 e giù di 1, a destra di 4 e giù di 1, a destra di 4 e giù di 1, e anche qui a sinistra su di 1 e a sinistra di 4, su di 1 a sinistra di 4, otteniamo una rappresentazione corretta anche della retta S e come possiamo osservare il punto di intersezione è proprio il punto 4, 2. È giunto ora il momento di consolidare le conoscenze apprese con qualche esercizio. Ti consiglio di mettere dunque in pausa, di portare tutte le equazioni assegnate alla forma esplicita, di rappresentare le rette e di trovare il loro punto di intersezione. Ci sentiamo dopo la pausa per le soluzioni. Nell'esercizio numero 1, dopo aver portato le due equazioni alla forma esplicita ed aver rappresentato le due rette, in rosso la prima ed in blu la seconda, otteniamo come intersezione il punto di coordinate meno 4, meno 1. Nel secondo esercizio, dopo aver esplicitato la y in entrambe le equazioni ed aver rappresentato le due rette, in rosso la prima ed in blu la seconda, otteniamo come punto di intersezione il punto di coordinate 6, meno 4. Ed infine, nell'ultimo esercizio, dopo aver operato come in precedenza, otteniamo come punto di intersezione il punto di coordinate meno 3 più 3. Facciamo ora una veloce panoramica dei casi che ci si possono presentare quando vogliamo calcolare il punto di intersezione fra due rette. Questo ci permetterà di avere una visione generale sulle possibili soluzioni di un sistema lineare in due incognite. Quando vogliamo capire dove si incontrano due rette nel piano, ci si possono presentare solamente tre casi. Primo caso: le rette sono incidenti, cioè si incontrano in un solo punto. Secondo caso: le rette sono parallele, cioè non si incontrano mai. Terzo caso: le rette sono coincidenti, cioè si incontrano in infiniti punti del piano, poiché sono sovrapposte. Come si può facilmente intuire, tutto dipende dall'inclinazione delle due rette, cioè dal loro coefficiente angolare, e dalla loro intercetta sull'asse y, cioè dal valore di Q. Il primo caso, quello di rette incidenti, si verifica ovviamente quando i due coefficienti angolari sono diversi, cioè quando m è diverso da m'. Il secondo caso si verifica quando il primo coefficiente angolare m è uguale al secondo coefficiente angolare m', ma i due valori di Q sono diversi, cioè Q è diverso da Q'. Il terzo caso si verifica invece quando sia il valore di m che il valore di Q è identico per ciascuna retta. Analizziamo ora le equazioni delle due rette in tutti e tre i casi. Nel primo caso si può notare che il primo coefficiente angolare è più un terzo, dato da meno a fratto b, mentre il secondo coefficiente angolare è meno 1, sempre dato da meno a fratto b, meno 1 fratto più 1. Essendo i due coefficienti angolari diversi, le due rette hanno diversa inclinazione e quindi si intersecano in un solo punto. Nel secondo caso, invece, i coefficienti angolari sono entrambi più un terzo, mentre le intercette sull'asse y sono rispettivamente più 1 e più 3, come si può notare dal grafico.
Come già anticipato, dunque, la m è identica, mentre la q è diversa. Infine, nel terzo caso, entrambe le rette hanno coefficiente angolare più un terzo ed entrambe hanno l'intercetta sull'asse y uguale a più 1, dunque sia m che q sono identici. Questo algebricamente si verifica, come possiamo notare qui in basso, quando un'equazione si ottiene dall'altra moltiplicandola per un qualsiasi numero. Infatti i coefficienti della seconda equazione sono esattamente il doppio dei coefficienti della prima equazione. Possiamo ora riassumere brevemente i concetti appresi osservando questi tre grafici e questi tre sistemi. In un sistema ridotto a forma normale o canonica, le due equazioni si presentano nella forma ax più by uguale a c e a'x più b'y uguale a c', dove i sei coefficienti a, b, c, a', b' e c' sono interi. Per sapere se il sistema è determinato, indeterminato o impossibile, non è necessario risolverlo. È sufficiente analizzare i tre rapporti A fratto A', B fratto B' e C fratto C'. Se i primi due rapporti A fratto A' e B fratto B' sono diversi fra loro, il sistema è determinato e le due rette, avendo coefficienti angolari diversi fra loro, sono incidenti e dunque si incontrano in un unico punto, le cui coordinate sono le soluzioni del sistema. Come possiamo infatti notare dalle equazioni del sistema numero 1, il rapporto A fratto A' vale 1 e il rapporto B fratto B' vale meno 3. Dunque, essendo i due rapporti diversi fra loro, il sistema è determinato. Quando invece i primi due rapporti sono uguali fra loro e sono diversi dal terzo rapporto, il sistema risulta impossibile, poiché le rette sono parallele fra loro e dunque non si incontrano mai. Come possiamo infatti notare dalle equazioni del secondo sistema, il primo rapporto vale un mezzo, il secondo rapporto vale ancora un mezzo, poiché meno 3 fratto meno 6 fa più un mezzo, mentre il terzo rapporto vale più un sesto e dunque è diverso dai primi due rapporti. Senza svolgere i calcoli, possiamo dunque affermare che il sistema è impossibile. Infine, quando i tre rapporti A fratto A', B fratto B' e C fratto C' sono identici fra loro, il sistema è indeterminato, cioè ha infinite soluzioni, poiché le due rette sono sovrapposte. Analizzando le equazioni del terzo sistema, abbiamo che il primo rapporto vale più un mezzo, il secondo rapporto vale più un mezzo e anche il terzo rapporto vale più un mezzo, dato da meno 3 fratto meno 6. Anche senza svolgere i calcoli siamo dunque in grado di affermare che il terzo sistema è indeterminato. Attenzione dunque, quando dobbiamo risolvere un sistema lineare, la prima cosa da fare è analizzare i primi due rapporti. Se questi rapporti sono diversi fra loro, il sistema va risolto. In caso contrario, cioè se i primi due rapporti sono uguali fra loro, non è necessario risolvere il sistema, ma è sufficiente analizzare il terzo rapporto per capire se il sistema è impossibile oppure indeterminato. Come già detto, il metodo grafico appena esposto può essere utilizzato in ambito algebrico per risolvere i sistemi lineari. L'unico limite è dovuto ad una certa imprecisione quando i risultati non sono interi. Con questo abbiamo concluso il discorso sull'intersezione fra due rette nel piano cartesiano. Se sei interessato alla risoluzione sia algebrica che grafica dei sistemi lineari, puoi trovare altri video nella playlist Algebra 1, in cui vengono trattati i vari metodi risolutivi. Nel prossimo tutorial di questa playlist tratteremo l'equazione della retta passante per un punto e di coefficiente angolare assegnato. Vi aspetto! Ciao!